Rosanna Carlino, con la sua arte, rappresenta e tutela ogni forma d'amore attraverso un linguaggio visivo fortemente identificativo, carico di colore denso e materico in alcuni casi, e più essenziale e pulito in altri, ci regala brani di poesia dipinte su tela. Gli elementi pittorici sono connotati da linee di contorno decise, e pervase da una stilizzazione semplificata che rievoca l'arte pop, che danno una sintesi significativa della percezione dei corpi, stagliati in spazi privi di ambientazioni. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!